Devo fare la cacca, vediamo. Però vai a letto, se no non mi concentro. Che succede? Mamma, ho buco nella panna. Lo sapevo. Mamma, facciamo le creppe. Io lo voglio. Tu non devi fare la cacca? Oh, che c'è? Come ti aspetta? Piano, avanza così. Come ti chiamate? Federina. Già signora. Buona. Babbo, partecipiamo? A cosa? Alla selezione, al Paese delle Meraviglie. Ecco, ci manca questa stronzata. Babbo, affidati, mamma. La mamma pensa come me. Io non so neanche di cui è stata a parlare. Guarda, che pensi? Vuole fare la contadina? Perché no? Vuoi costruire un muro intorno a lei? Eltemi, nostra canzone. La partengo, io ci tengo, se prometto quando tengo, ma appartiene se ci tieni, tu prometti e poi non tieni. Prometto, prometti. Diciamo come un amore eterno, se non è amore me ne andrò l'inverno. Ma quando ci sorprenderà l'inverno, questo amore sarà già un incendio. Lo grido cento, lo grido cento mille volte a sera, ma disperata con una preghiera. Non voglio più svegliarmi sola, sola, se non ci sarà. Prometti, per sempre sarà. Prometti, indietro non si tornerà. Appartengo, ed io ci tengo, e se prometto poi mantengo.